G come Gallura, G come Gregu, Tenute Gregu di cui oggi siamo ospiti, G come Giovani, perché questa è un'azienda giovane, nata da qualche anno, e G anche come Granito, componente fondamentale di questi vini e di questo territorio. Oggi andiamo a degustare un'annata 2014 di un vermentino di Gallura di OCG, unica di OCG sarda, appunto il vermentino di Gallura. Selenu, Selenu vuol dire brina, e allora andremo a scoprire come in questo piccolo cristallo di brina vanno a riscoprirsi e ad aprirsi tutti questi piccoli profumi derivati dal granito e da questo bellissimo territorio. All'esame visivo questo è un colore tipico, finalmente coerente, ci fa piacere vedere un vino che abbia questa brillantezza, giallo paglierino ma con un riflesso ancora verdolino, bello, 100% acciaio, pulito. Vigneti collinari, radici che affondano nel granito e soprattutto escursioni termiche, grande calore di giorno, temperatura che cala quasi di 10 gradi alla sera. Questo ci conferisce dei profumi, racchiude l'acino di profumi fondamentali che ci aspettiamo di trovare nel bicchiere. Naso pulito, fresco, deciso, intenso. La prima nota che sentiamo è senza dubbio una nota floreale, fiori gentili, delle fioriture di alberi da frutto, il pesco, il melo, la melacotogna. A seguire abbiamo una bellissima sfumatura di sambuco, dell'agrumato e poi una nota salmastra a chiudere il nostro bouquet. Perfetta corrispondenza naso-bocca, un vino decisamente equilibrato, 14 gradi e mezzo alcol volume, freschezza, salinità si equilibrano perfettamente con la componente alcolica. È un vino pronto, è un vino che comunque ha fatto già un anno di invecchiamento, vendemmia 2014, sia tra l'acciaio che l'affinamento in bottiglia. Decisamente vogliamo valorizzarlo sia a tavola che anche come aperitivo, per cui abbiamo scelto due abbinamenti. Il primo delle ostriche di San Teodoro, una tipica ostrica leggermente minuta rispetto alla tradizione francese, perfetta, del territorio. È un primo piatto a base di riso o pasta, abbiamo pensato a un nero di seppia o comunque cibi con una tendenza dolce per bilanciare questa gradevolissima e persistente sapidità che ci troviamo in bocca. Lunghissima pie, una beva molto piacevole. Questo è il vermentino di Gallura delle Tenute Gregu. Salute!